Sbrigati, Mr. Bolla! Non c'è tempo da perdere! Ti ho davvero sconvolto con questa storia di mia moglie e mio figlio! Oh, la mia povera moglie! Forse un giorno mi farò una famiglia di questo, Mr. Bolla! Non ciò va bene, io mi farò bene! Sbrigati, Mr. Bolla, non c'è tempo da perdere! E' ora di andare, Mr. Bolla! Sento l'odore di Adam provenire da noi! Non rientra, Mr. Bolla! Anche se sono fisicamente libera dal bisogno di raccogliere, il condizionamento mentale di Sushong le lega alla loro terribile mansione. Non c'è tempo, non c'è tempo che non è sicura da perdere! Non c'è tempo, ma non c'è tempo! Ferrandi, no, non c'è tempo! Non vado! Vedo l'Adam, mister D! Non vado! C'è fuori! Sono una brava bambina, mister D! È ora di andare, mister D! Sei per due, cari di muore! Era un bel lancio, mister D! Presto, mister B! Presto, mister B! Bene! Gli angeli? E ballano nel cielo! È ora di andare, mister B! Presto, mister B! Presto, mister B! Presto, mister B! ui! Varsi... per due, due, due! Per due, due, due... Sbrigati, Mr. Borla, ma c'è tempo da te Attenso, di sicuro la raccolta detterà la tensione dei ricombinanti Sbrigati, Mr. Borla Sbrigati, Mr. Borla, ma c'è tempo da te 3 per 2 Sbrigati, Mr. Borla Gli angeli non aspettano che va piano. Presto, presto mister Bond. E' ora di andare mister B. Presto, mister B. Sì, vedo gli angeli che ballano nel cielo. Presto, presto mister B. Non c'è nessuno messo. Qual è un pezzetto? Non rallentare mister B. E' ora di andare mister B. Gli angeli che ballano nel cielo. Sbrigati mister B. Gli angeli aspettano un bacio. Non c'è nessuno messo. Non c'è nessuno messo. Non c'è nessuno messo. Non c'è nessuno messo. Freddo, mister Bond. E' ora di andare mister B. Ma che c'è nessuno messo? Sbrigati. Non c'è nessuno messo. Ma che c'è nessuno messo? Sbrigati. Non c'è nessuno messo. Sbrigati. Non aspettano, ti va piano. Mr. Crescio, la raccolta si raffa è scompita. Mr. Crescio, la raccolta si raffa è scompita. Mr. Crescio, la raccolta si raffa è scompita. Sì, non mi piace, non mi piace, non mi piace. Sì, non mi piace, non mi piace. Non mi piace, non mi piace. Non mi piace, non mi piace, non mi piace. Non mi piace, non mi piace. Questo batterà operai e burocrati. Ma io ne voglio ancora, ancora. Voglio ricombinarmi finché non... Grazie. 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 Grazie.